Hi and welcome back to my English lessons. Ciao e bentornati alle mie lezioni d'inglese e soprattutto benvenuti a questa serie di podcast dedicati ai mini dialoghi. Che cosa fai nel tuo tempo libero? What do you do in your free time? Or you can say what do you do in your spare time? Hai qualche hobby? Do you have any hobbies? Mi diverto a suonare la chitarra. I enjoy playing the guitar. Da notare che dopo il verbo to enjoy si deve mettere la forma in ing del verbo. I enjoy playing the guitar. Mi piace molto dipingere. I like painting very much. Da notare anche dopo il verbo like metto la forma in ing del verbo. Sono appassionato di giardinaggio. I'm keen on gardening. Amo fare sport. I love sports. Da quanto tempo lo pratichi? How long have you been doing it? Lo pratico da tre anni. I've been doing it for three years. Mi piace perché mi rilassa. I love it because it makes me feel relaxed. Mi piace perché mi distrae. I love it because it takes my mind off other things. Mi piace perché mi diverto. I love it because I enjoy it. Mi piace perché imparo cose nuove. I love it because I learn something new. Mi piace perché è un'attività manuale. I love it because it's a manual job. Mi piace perché è un'attività creativa. I love it because it's a creative job. Vi ripeto di nuovo il dialogo. Che cosa fai nel tuo tempo libero? What do you do in your spare time? Or what do you do in your free time? Hai qualche hobby? Do you have any hobbies? Mi diverto a suonare la chitarra. I enjoy playing the guitar. Mi piace molto dipingere. I like painting very much. Sono appassionato di giardinaggio. I'm keen on gardening. Amo fare sport. I love sports. Da quanto tempo lo pratichi? How long have you been doing it? Lo pratico da tre anni. I've been doing it for three years. Mi piace perché mi rilassa. I love it because it makes me feel relaxed. Mi piace perché mi distrae. I love it because it takes my mind off other things. Mi piace perché mi diverto. I love it because I enjoy it. Mi piace perché imparo cose nuove. I love it because I learn something new. Mi piace perché è un'attività manuale. I love it because it's a manual job. Mi piace perché è un'attività creativa. I love it because it's a creative job. That's all. Bye. See you soon.